Obergefreiter Alfredo Carpaneto si è appena addormentato quando lo stridere dei freni lo sveglia. Pochi istanti dopo, l'impatto. La collisione fra i due treni lo fa volare a terra. Il carrista e i commilitoni della sua compagnia scendono dal vagone per vedere cosa sia successo. La scena non è incoraggiante. Tutti i carri Tiger 1 a bordo del treno sono inclinati in maniera che non permette il loro impiego. Tutti tranne due, quello del comandante di compagnia e quello di Alfredo. I due si mettono al lavoro e nel giro di qualche ora i due carri Tigre sono operativi e ricevono ordine di portarsi nell'area di Truchelen a sud di Karlshof, a difesa del Panzer Grenadier Regiment 209, minacciato da preponderanti forze corazzate russe. Poco prima di arrivare a destinazione, però, il carro del comandante di compagnia viene colpito e distrutto, mentre Carpaneto riesce a sganciarsi ed esegue una ricognizione della zona al fine di appurare la reale consistenza delle forze nemiche attaccanti. Avvistati 13 carri T-34 che marciano per attaccare il fianco del reggimento di granatieri corazzati, Carpaneto apre immediatamente il fuoco. Con soli 6 colpi anticarro distrugge 4 carri nemici. Gli altri 9 carri russi, pensando di trovarsi di fronte forze molto più consistenti di un solo Tigre, si ritirano. Alla fine della giornata si scoprirà che quella solitaria azione ha salvato l'intero tratto di fronte tenuto dai fanti tedeschi. Alfredo Renato Carpaneto nasce a Roma il 14 gennaio del 1915, poco prima che l'Italia prenda parte alla Grande Guerra, in cui suo padre, sottocapo torpediniere elettricista, morirà nell'affondamento dell'incrociatore ausiliario Città di Palermo. Sua madre Adele, austriaca, decide di trasferirsi a Vienna, dove Alfredo e suo fratello Giovanni cresceranno. Alfredo dimostra un grande interesse e talento per la pittura e si diploma all'Akademie der Bildenden Künste Wien, dove il suo lavoro è presto riconosciuto e gli meriterà il titolo di Akademischer Maler. Le sue opere vengono esposte e vendute con grande successo in numerose mostre, collettive e personali, nel contesto della Kunsthaus e della Secessione di Vienna. So beseitigte man Grenzen, mit denen die Hassapostel von Versailles glaubten, deutsche Volksgenossen vom Deutschen Reich trennen zu können. Arriviamo al 1939. Qui i fatti prendono due versioni differenti. Secondo alcuni, Alfredo, impaziente di dimostrare il suo valore, si arruola volontario nella Wehrmacht. Secondo altri, essendo diventato cittadino del Reich, semplicemente risponde senza entusiasmo alla chiamata di leva. Questa è la versione sostenuta anche dalla nipote Renate Alfreda Carpaneto Stamatiadis, cosa che la rende piuttosto attendibile. Va anche aggiunto però che, avendo la signora Renate curato il libro sullo zio Alfredo Kunst in Frieden und Krieg, abbia voluto nobilitare la sua memoria minimizzando l'aspetto guerresco di Carpaneto, mettendo enfasi invece sul suo lato artistico. In ogni caso, Alfredo entra nella Wehrmacht, in cui, sotto il comando di Heinz Guderian, parteciperà sia alla conquista della Polonia che alla campagna di Francia, per poi partire alla volta del fronte orientale e prendere parte all'Operazione Barbarossa, combattendo nel Caucaso, in Uman, Rostov, Kiev e Leningrado.
Nel libro Tiger im Schlamm, cioè Tiger nel fango, così lo ricorda il suo commilitone Otto Carius. Era una testa calda e un fantastico capocarro e camerata. Gli si poteva chiedere di tutto, a patto di aver conquistato la sua stima e fiducia. Come si può immaginare, non era nato per le parate e le cerimonie. Non faceva una grande impressione nelle esercitazioni. Non si sarebbe mai potuto fare di lui un prussiano, ma il suo spirito combattivo e il suo incondizionato cameratismo non erano poi molto lontani dall'antico spirito prussiano. Ma procediamo con ordine. Alfredo Renato Carpaneto, il 18 settembre del 1939, entra nella quarta compagnia del Panzer-Ersatzregiment 4. Il 3 aprile 1940 passa alla settima compagnia del Panzerregiment 4 e il 22 ottobre 1942 alla quarta compagnia dello stesso reggimento. Il 1 aprile 1943 la quarta compagnia del Panzerregiment 4 e l'ottava compagnia del Panzerregiment 3 vengono trasferite a Sennelager per andare a formare il nucleo di un nuovo battaglione di carri pesanti.